ricordo il croccolare dei sassi sotto i passi sicuri del signor giacinto ricordo gli occhi attenti di enrica la sua innamoratissima nipotina ricordo la debole luce di quelle candele incollate sulle gocce della loro stessa cera grondata apposta per tenerle ferme ritte accesi ricordo la bocca aperta del tinello vecchio in fondo alla cantina con la sua cannella d'ottone a zipolo lungo pieno di fori posata lì accanto a lui sul troppolo tondo di acacia ricordo lo scaleo dondolante e porveroso con supposato il boccale l'imbuto infilato dentro ricordo quelle forme di legno ingegnosamente artigianali fatte utensili dal lavoro ricordo i mattoni corrosi e scavati di quei muri scalcinati ricordo chiodi e bullette a modi ganci rugginosi sporgere dal muro dai travi e dai travicelli ricordo la polvere su tutto incollata dall'umidità prodotta dal chiuso ricordo di aver visto vivere il tempo nel pulviscolo disegnato da un raggio di sole che entrava a frammento d'aria dallo spiraglio della porta accostata ricordo l'inferriata che entrava nel muro fuori di quella finestra quasi sempre tenuta chiusa da un bacchio messo a puntello ricordo di non aver mai pensato che un giorno tutto questo sarebbe rimasto nel mio cuore come un tesoro abbandonato